Il carnevale in Sardegna è chiamato Carrasecare o Carrasegare. Questo è il titolo del brano che vi vogliamo proporre ora ed è un brano che è stato proposto da Tazenda. Il carnevale viene visto come una distrazione dai doveri quotidiani. Balla che adesso viene il carnevale, a scuoterci la vita. Allora potrai dimenticare tutti gli affanni e le preoccupazioni della settimana. Il cuore non si spaventa, non c'entra la morte e la notte sarà invasa dal vento della primavera.
stavamo pettegolando, hanno sentito tutti i nostri pettegolezzi. Buonasera a tutti. Intanto grazie per l'apertura musicale, molto bella, complimenti. Cominciamo subito, direi Lorenzo, anche perché certo. Voglio dire, già il tempo non è dalla nostra parte, che dobbiamo parlare del carnevale, siamo a Pasqua. Ho fatto promettere a Lorenzo che farà tutta una serie di pitture sulla Pasqua e l'anno prossimo a carnevale veniamo a presentarle. Ci stai Lorenzo? Bisogna assolutamente farlo. Però l'argomento è talmente bello, i quadri di Lorenzo meritano talmente tanto che anche, come dire, fuori periodo canonico possiamo tranquillamente parlare di carnevale e presentare. Vedremo anche che si avvicina al periodo quaresimale, il carnevale sardo. Comunque lo forse vedremo. devi colmare qualche mia lacuna, qualche mia ignoranza di quelle classe. Io comincerei subito, Lorenzo, chiedendoti di parlarci delle origini del carnevale e magari anche della etimologia della parola, in maniera che così cominciamo già a calarci meglio. Okay. Allora, ringrazio anche tutti i presenti, ringrazio Pinella, il gruppo Agora che mi ha invitato, ringrazio il gruppo musicale Ammentos che ha un bellissimo nome, i ricordi sono sempre molto belli, quindi Ammentos è veramente un bel nome. Allora, parlare di carnevale potrebbe essere semplice, però in Sardegna è anche molto complesso, anche perché il carnevale assume parecchi nomi, non è uno solo. Carrasegare è uno dei nomi, poi vedremo un attimino che significa. Allora, il carnevale può essere, si chiama carnevali, carrasciali, coligoli, sega di vezza, carrasegare, quindi ha una serie di nomi. Diciamo che carrasciali e carnevali derivano presumibilmente dal latino carnem lasciare o carnem levare, è appunto un discorso religioso, cioè quando la Chiesa è intervenuta pesantemente sul carnevale sardo e visto che non è riuscita a debellarlo, allora ha pensato di ricordare, sì, siete in periodo di carnevale, però arriva la Quaresima e dovete lasciare la carne perché ci sarà il digiuno. O ancora meglio, presumibilmente alcuni riti pagani antichi del carnevale si utilizzava sia il sacrificio umano che il cannibalismo religioso, ecco, il cannibalismo. Quindi, ecco, levare la carne probabilmente voleva dire eliminare i sacrifici umani che si facevano precedentemente. Poi coligoli deriva dal greco, pecora, kolos, però nella sua accezione più ampia vuol dire anche essere mansueto, perseguitato, fustigato, beffeggiato. E infatti è un carnevale tipico di Tonara, su Coligoli Badedda. Praticamente è un fantoccio che viene portato su un carro trascinato da un asinello, poi vedremo la diapositiva, e viene preso un tipo del paese. Questo fantoccio rappresenta uno del paese che si è reso in negativo protagonista di qualcosa e lo accompagnano con dei canti satirici e lo prendono in giro, insomma una specie di tribunale del popolo. Questo è su Coligoli. Poi segaribezza, che si utilizza invece dall'Aconi verso il basso, scendendo verso Cagliari, ha un significato meno cruento di carrasegare. Adesso vediamo invece cosa vuol dire carrasegare o carrasecare, come lo chiamano nel nuorese. Il carrasegare praticamente va da una parte all'altra, cioè va da Bosa o Rosei e prende tutta la fascia della Barbagia. Carrasegare è formato da due parole, segare e carre. Segare vuol dire tagliare, lacerare, carre è la carne umana. In italiano esiste un'unica parola per indicare la carne, carne umana e carne animale. In sardo esistono due parole, petta o pezza e carre. E infatti una donna che va a comprare la carne al macellaio, dal macellaio dirà 1 chilo avete anzone, cioè 1 chilo di carne di agnello. Quando invece si riferirà al figlio dirà sagarra è mia, cioè la mia carne, proprio per indicare che è carne umana. Quindi carrasegare vuol dire in senso molto ampio, cioè nella sua accezione lacerare carne umana, quindi sacrificare.
Allora, il carnevale sardo deriva da un sacrificio umano. E ci sono poi delle teorie, due teorie che sembrerebbero in contrasto, però secondo me una serve ad avvalorare l'altra. Una praticamente parte dal Neolitico, addirittura dai riti della Dea Madre, quando la religione, tra virgolette, era femminile e la società intorno era matriarcale o matrilineare. E poi la seconda ipotesi, questo è un periodo pre-ellenico, e poi un periodo ellenico, quando è arrivato Dioniso, con le Dionisiache, che allora la religione sia politeista che monoteista è diventata maschile e la società intorno è diventata patrilineare o patriarcale. Allora, brevemente vi faccio un excursus di queste due cose. Allora, il primo esempio di Genesi è in un mito, che è il mito di Eurinome, che poi è un mito che ha preso, cioè praticamente è stato celebrato in tutto il Mediterraneo e anche nell'Indoeuropa. Praticamente Eurinome era una donna, la prima donna che si trovava in mezzo al caos, voleva danzare e non sapeva dove appoggiare i piedi, quindi ha deciso di separare le acque dalla terra e si è messa a danzare sulla terra, e sentiva il vento del sud verso il vento del sud, il vento del nord la sfiorava dietro, si è girata, l'ha preso, tenete conto di questo vento, di questo spirito del vento, l'ha plasmato e ha creato il primo essere che era un serpente, Ophion. E poi questo tenete conto quindi di un po' di cose, lo spirito e il serpente, già, e questo è... Queste sono tutte cose che ritornano. Sì, ritornano all'interno del nostro carnevale. Poi. E praticamente ha creato il Ophion e ha continuato a danzare. Ophion si è eccitato, l'ha circondata con le spire e infatti molte statuine della Dea Madre sono raffigurate con un serpente nelle mani o un serpente intorno. E il vento ha ingravidato Eurinome, il vento, quindi questa era una credenza, cioè non era l'uomo che interveniva, ma era il vento, lo spirito del vento. Eurinome si è trasformata in una colomba e ha deposto il primo uovo, l'uovo primordiale, e ha ordinato a Ophion di circondarla per 7 volte, il numero magico, 7, per 7 volte praticamente l'uovo si è schiuso e sono nati tutti gli esseri viventi, la stella, la luna, il sole, l'uomo, i pesci, insomma sono nati tutti. Ophion, il serpente, ha voluto prendersi il merito e Eurinome l'ha schiacciato, gli ha schiacciato il capo, e questo ritorna poi anche nella religione, nel sincretismo religioso che si è un pochino impadronito dei miti e l'ha scagliato sotto le viscere della terra. Ecco, la donna era molto importante, quindi si è avuto questa religione tipicamente femminile, perché la donna aveva il primo mistero, che era quello della nascita. Cioè non si sapevano spiegare come nascessero, quindi pensavano che si sviluppasse per partenogenesi, bastava poco, cioè bastava un alito di vento, un moscerino inghiottito, ecco. E quindi la donna aveva questa possibilità delle nascite e quindi veniva celebrata per questo. A livello spirituale era rappresentata dalla luna. Infatti le corna che si utilizzano anche nei carnevali, le corna del toro, del bue di Ottana per esempio, non rappresentano 2 corna, o come si è parlato successivamente che le corna identificavano il diavolo, ma identificano la luna nella sua fase crescente, nella sua fase di luna piena e nella sua fase calante, che indicano quindi la fanciulla, la donna matura e la vecchia. E le 3 fasi della vita della donna. E poi anche a livello sociale era la padrona del fuoco, perché badava al fuoco, ancora si dice regina del focolare, però prima badava al fuoco, quindi il fuoco era qualcosa che era legato al sole,
quindi aveva in mano i due elementi, uno che era quello della luna e uno è quello del sole, e in più aveva, ripeto, il mistero più grande è quello di far nascere i figli. E ogni anno questa donna sceglieva un re che diventava sacro, un re sacro, e che questo maschio si distingueva per essere bravo nella lotta o nella caccia, e stava con lei un anno, sapeva di dover morire, questa era la sua, sapeva di morire perché il suo sacrificio avrebbe dato abbondanza alla terra. Partecipava ai misteri minori che erano una sorta di rappresentazione della sua morte, e poi alla fine veniva praticamente inseguito, veniva vestito da bue, da toro. Per quello si trovano anche nelle Domus degli Janus tutta una serie di ippodromi rappresentanti la testa del bue, del toro. Le donne si vestivano a loro volta con delle maschere di cervo, di altri animali, la sacerdotessa indossava una testa di gorgone, e praticamente avveniva una sorta di caccia al re sacro, che veniva sacrificato, il suo sangue veniva sparso e quindi dava fecondità alla terra. Questo avveniva tra il solstizio d'inverno e l'equinozio di primavera, quindi da gennaio a marzo. Questo era, e quindi questa rappresentazione che abbiamo nel carnevale sardo potrebbe, cioè gli studiosi dicono, molti studiosi, molti antropologi e altri sostengono che sia questo il ceppo iniziale del carnevale sardo. E successivamente, quando invece la religione è diventata maschile, allora si è ribaltato un po' il concetto, pur restando sempre il sacrificio umano, solo che il sacrificio in questo caso era di Dioniso. Dioniso era figlio di Semele, che poi è stata identificata con la luna, caso strano, quindi era la mamma che era la luna, e lui, praticamente lui è stato, siccome era Zeus, era figlio di un amore di Zeus, e la moglie era molto gelosa, e quindi ha perseguitato questo bambino, e il bambino è riuscita con una stratagemma a far incontrare Semele con Zeus in tutta la sua magnificenza, quindi da Dio, non da uomo come si trasformava, e Semele si è bruciata. È intervenuto Hermes, che era il messaggero degli dei, è riuscito a salvare il bambino, però siccome era a 6 mesi, per poter continuare a vivere, l'ha inserito in una coscia di Zeus. E il bambino è rimasto 3 mesi nella coscia di Zeus, questo narrano i miti, però, e poi è nato. Però è il fatto che da quel momento lì si è passato da una concezione religiosa di tipo femminile a una maschile, cioè non era più la donna che era in grado, ma era stato Giove in grado di partorire Dioniso. Dioniso ha avuto in Sardegna una grossa, è stato portato in Sardegna, è stato conosciuto tantissimo, è stato venerato tantissimo. Si chiamava qui Dioniso Mainoles, che praticamente è il pazzo, che da qui probabilmente è derivato il termine Mainole, Maimone, Mammutone, perché in Sardegna Maimone vuol dire pazzo, un Maimone è un pazzo. Da qui deriva Mammutone, che poi è, molte delle maschere sarde sono mammutoni. Poi tutta un'altra serie di cose che poi vedremo, magari quando vediamo le diapositive. Per esempio veniva chiamato Zorzi, il fecondatore, e stranamente, cioè non stranamente, in Sardegna molti fantocci, molti personaggi che poi vengono bruciati, quindi sacrificati, si chiamano Zorzi. Comunque Dioniso fu catturato dai giganti mentre era vestito da vitello e si guardava in uno specchio. Da qui poi sono derivate in Sardegna tutta un'altra serie di leggende legate allo specchio, per esempio, che ci sono una serie di cose, per esempio non bisogna regalare gli specchi agli bambini fino a che non hanno un anno, per esempio. Questo lo fanno ancora in certi paesi della Sardegna. È stato catturato, tagliato a pezzi
è mangiato dai giganti, se non che è intervenuta dopo 3 giorni la Rea, che era la madre terra, la madre degli dei, l'ha fatto risorgere dalle sue ossa dopo 3 giorni e lui è risalito in cielo alla destra di Zeus. Ci ricorda qualcosa? Ci ricorda qualcosa. No, effettivamente poi è chiaro che le religioni che vengono successivamente attuano quello che è il cosiddetto sincretismo religioso, cioè cercano di prendere le cose, quelle che non riescono a eliminare, vengono prese e trasformate. Ecco. Quindi Dioniso è stato molto venerato, i suoi seguaci l'hanno sempre ricordato sacrificando un animale, l'hanno sempre ricordato, e in Sardegna esiste in ogni carnevale su Carrasegare una vittima sacrificale che viene punta, che poi prima era addirittura un uomo che veniva sacrificato. Ci sono fino al fine 1700-1800 degli proprio che venivano utilizzati dei riti molto cruenti, dove c'era la possibilità che chi faceva la vittima sacrificale venisse sacrificato veramente. Cioè utilizzavano mezzi particolari, Sebadrazadora per esempio, non so, che vuol dire la cavalla che trascina, cioè lo legavano a un cavallo e lo facevano correre lungo il paese, per esempio, e altri metodi. Chiaramente la Chiesa è intervenuta pesantemente alla fine del 1700 e già ne parlava comunque Sant'Agostino nei suoi sermoni di questi uomini che si vestivano da bestie e si trasformavano in bestie, già ne parlava. E quindi praticamente ha cercato di impedire questo carnevale. Chiaramente questo carnevale ha minacciato la scomunica, la Chiesa Cattolica, per chi non abbandonasse questi riti pagani. Chiaramente una parte del carnevale è andato in disuso, è andato, non si faceva più. Poi successivamente però per un bel po' di anni non si è fatto niente, poi si è pensato attraverso anche le poesie di un gesuita, padre Bonaventura Licheri, che aveva seguito alla fine del 1700 questo vescovo che andava in giro per la Sardegna, e molte di queste maschere sono descritte nelle poesie di Bonaventura Licheri. Quindi sono state dei gruppi di volenterosi, hanno ripreso la tradizione, hanno ricominciato a fare il carnevale. Ecco, però ripeto, il carnevale sardo è molto ma molto antico, cioè è molto vecchio, cioè anche se qualcuno esclude la Dea Madre, però io dico, chiaramente sono poi le due teorie, uno è a favore di una e una a favore dell'altra, però secondo me una non esclude l'altra, anzi la integra. E comunque ha origini molto antiche. Sottolineavi. Ti posso chiedere una cosa? Io immagino che tu per produrre i tuoi quadri abbia praticamente visitato la Sardegna in lungo e largo seguendo tutti i vari carnevali. Sì, ne ho seguiti molti. Immagino. Chi poi vedrà il libro di Lorenzo potrà ammirare veramente questi lavori e vedere quale varietà di maschere e anche di tipologia proprio di carnevale. Poi le vedremo. Ma quello che mi incuriosisce sapere è questo, Lorenzo. Intanto da cosa nasce la tua passione per il carnevale? E poi tu, come dicevamo, che ti sei fatto il giro di tutti i carnevali di tutta la Sardegna, io mi domando, un'unica cultura come quella sarda, come può aver prodotto una tale diversità e ricchezza di maschere, carnevali? Da cosa è stata prodotta? E poi voglio sapere appunto la tua, da cosa nasce questa tua passione. Allora posso rispondere con 2 parole, insomma, così. Allora, passione e amore. Allora, passione per la pittura, che io ho avuto da quando ero piccolissimo, poi unita all'amore che ho per la Sardegna.
per la sua storia e per la sua cultura, anche perché io penso che siamo sempre stati, come si dice, un pochino sottomessi, dove la cultura, tenete conto che noi abbiamo una cultura, quando andiamo a scuola e andiamo a studiamo, non studiamo mai per esempio la storia della Sardegna. E non studiamo gli egiziani. Tenete conto che siamo contemporanei alla cultura nuragica agli egiziani. Gli egiziani hanno fatto 3 piramidi, vabbè anche altro, e noi abbiamo fatto 8000 nuraghi nello stesso periodo. Ecco, c'è una sorta di snobismo nei nostri confronti. C'è una sorta di per tutto la nostra cultura è folklore. Io mi addiro quando sento parlare di folklore. Il nostro non è folklore, la nostra è tradizione, è storia, è cultura. Mi addiro quando sento parlare di costumi quando parliamo di sardi, perché se mio nonno, che è seppellito con 6 stimenta, gli parlano di costume, io penso che si incazzi ancora. Poverino, Ecco, perché sono costumi, no, sono i vestiti, sono i nostri vestiti. Così come quello che noi andiamo a fare, i nostri balli, che poi sono stati trasformati in folklore, derivano dal ballo della pernice cretese, la Zuballo d'Undu, che è praticamente un ballo che si faceva tantissimi anni fa, iniziando con un piede, così come iniziano tutti i balli sardi, o con il destro o con il sinistro. E poi ci sono dei movimenti che ricordano le cacce sacrificali, perché si muovevano dentro un labirinto a forma di serpente. A Ido Maggiore, Zagò Introzza, che è un ballo, due parole, coa e introzza, cioè vuol dire la coda intrecciata, ricorda i movimenti di un serpente. Ricorda. Quindi, per queste cose è nato questo è il secondo, cioè il primo che ho fatto di libro, parlava di, cioè ho ricordato tutti i personaggi che mio nonno mi raccontava, cioè quelle vecchie storie che mio nonno mi raccontava intorno al fuoco, con i personaggi, probabilmente voi non so se li conoscete, sicuramente conoscete Mommotti per esempio, sì. Ecco, Samuttadore, Suboe Muliac, Serchito, Siscultone, Muscavanchedda, Omacchedda, San Messusole, San Mesuento, Sudrai Gozzo, Sossurtore, Sassulvile. Noi abbiamo un pantheon di figure enorme che si stava perdendo. Beh, io le ho realizzate anche queste, mi è stato pubblicato un libretto anche di queste figure, ecco, che ho portato nelle scuole, cerco di portare nelle scuole per invogliare i bambini in modo che queste cose non si perdano. Ecco. Questo è quindi 2 cose, ripeto, la passione e l'amore per la terra in cui sono nato. E quindi con questo hai risposto anche alla mia domanda rispetto alla varietà. Sì. Quindi è dato dal fatto che la nostra comunque sia una cultura complessa, una cultura ricca, ha prodotto una grande diversità anche nel territorio di maschere. Di maschere, però ripeto, avendo un unico ceppo comune, che è il sacrificio, come elemento comune il sacrificio, ecco, poi chiaramente questo sacrificio è visto nei vari, poi lo vedremo con le diapositive, è visto nei vari paesi in vari modi. Abbiamo in Sardegna carnevali che ricordano anche le fatiche della terra, la raccolta, la semina. Abbiamo carnevali a cavallo, per esempio Sagarralenanti di Santo Lussurgiu o Sagursa Sabudda di vari paesi della Sardegna, la corsa alla gallina, ecco, sì. Che adesso hanno proibito giustamente, mettono una gallina in plastica, prima però appendevano una gallina vera. Abbiamo dei carnevali molto più recenti con mascheras limpias, maschere pulite, di tipo viareggino o brasiliano. Abbiamo anche quello in Sardegna. Qual è il mezzo, quello meno contaminato dalla modernità? Quello che ancora è più aderente alla quello che è più aderente, almeno secondo me è quello di Lula, su Battileggio.
Lelio, poi lo vedremo, è sicuramente quello che ricorda in maniera più impressionante i riti di Dioniso. Poi lo vedremo. Lula. Sì, sono ordinato lì. Allora poi siamo in quindi questo, sì, quello. Ma quello vediamo. Poi vabbè, lo vedremo meglio poi però già qua si vede. Ne parliamo un pochino. Secondo me quello di Lula, poi lo vediamo un attimino. Tu prima ci hai accennato, Lorenzo, a Contos de Voville, che è il libro precedente che tu hai fatto proprio per ricordare questa tradizione orale che rischiava di andare persa. Qual è il filo conduttore che lega quel progetto e questo nuovo progetto? Allora, diciamo che quello che lega, probabilmente, ripeto, oltre alla mia passione per la pittura, perché anche quello è un quadro, è un libro per immagini come questo, oltre quello, si sente? Allora, oltre appunto, è proprio per questo tentativo di recupero di cose, di tradizioni, di cultura e di storia che si stava perdendo. Questo è il filo conduttore che lega le due progetti. Praticamente il carnevale in Sardegna è poco conosciuto. Si conoscono un po' di maschere, si conosce Mamoiada, Ottana, Oristano, sono le più conosciute. Poi ce ne sono tantissime che sono sconosciute. Ecco, a me interessa che qualcuno che prende il mio libro è nato con questo spirito, magari venga la voglia di andare a vedere sul posto il carnevale, i carnevali, tutti i carnevali, cioè questo è proprio la sintesi del mio progetto. Benissimo. Vuoi fare dei commenti alle immagini, Lorenzo, così dove aiuti anche allora, loro? se cominci dall'inizio, così vediamo dei... Ci riesci? Questo è il mosso? Come fai? Stai andando avanti. Non sta andando avanti da solo. E come mai? Schiaccia e scritto. Questo è l'ultimo, la terza. Allora, questo è la copertina, è un mio quadro, è la copertina. Allora, questo è il carnevale di Aido Maggiore. Qui hanno tutte le maschere Olympias. Praticamente qui ci sono le due versioni, questa in bianco è la domenica e questa qui il martedì vestita da Vedova, piange la morte di Zorzi, il fecondatore, riferimento a Dioniso, il fantoccio che viene bruciato. Qui si balla Sago in Trozza, quel ballo che ricorda e che dicevo prima, qui è tipico di questo paese. Aido Maggiore. Ecco qua. Questo è Arizzo. Arizzo abbiamo, ecco anche qua, abbiamo la stessa, anche qui abbiamo una, è passato velocissimo, questo è Arizzo, anche qui abbiamo Sursu, che è praticamente la vittima sacrificale, e gli altri sono quelli che lo accompagnano, cioè praticamente quelli che poi alla fine lo sacrificheranno, tra virgolette, cioè però rappresenta la vittima sacrificale. Questo qui è Austis, ecco, Austis ha una sua particolare, questi sono Scolonganos, si chiamano Colonganos, troppo avanti, ecco, si chiamano Scolonganos perché deriva da Colos, abbiamo detto pecora, e questi hanno sulla schiena, anziché i soliti campanelli, hanno le ossa. Hanno conservato le vecchie ossa, perché prima portavano le ossa legate con gli intestini di animali. Allora per evitare di essere, ripeto, perseguiti, cruenti hanno sostituito gli ossi con i campanacci, però questi conservano ancora ossi animali. Questo è il sursu, che praticamente è una pelle di cinghiale che porta, che viene percorso dai suoi domatori, e questi in sono domatori, se questi con le pelli invece sono Scolonganos. La maschera di Austis ha una caratteristica, ha sul viso, sul laterale, ha
dei fiori di corbezzolo, delle piante di corbezzolo, un segno di il corbezzolo è una pianta sempre verde, quindi ecco un rigenerare la vita. Bosa, questa è bosa di giorno, questa. Allora, bosa ha due modi di vedere il carnevale, questo è di notte, questo è di giorno. Ecco, questo è un carnevale nonostante tutto dionisiaco. Perché? Perché vanno in giro con dei bambini smembrati, con delle bambolette che rappresentano Sulzinnu, che è un altro nome che veniva dato il bambino, che veniva dato a Dioniso. Ecco, questo è un carnevale che poi è diventato un carnevale molto popolare, partecipano tutti. Altro caratteristico, altro elemento, che poi questo si presenta in molti carnevali della Sardegna, hanno il viso tinteggiato di nero con il sughero bruciato. Allora, non è un caso. Allora, il sughero era una delle piante sacre alla Dea Madre nella sua versione giovanile, e il sughero viene bruciato dal fuoco, che a sua volta è sacro, e viene utilizzato per mascherare il viso. Questa invece è la versione notturna di Bosa. Ecco, tolgono i vestiti neri da Titadoras, anche se da Titadoras sono le donne che lo fanno, da Tita, seno, da Titadoras, che probabilmente erano i vecchicanti che accompagnavano il re sacro alla morte, e quindi vengono utilizzati anche in Sardegna, venivano utilizzati per decantare le virtù del morto. Queste di notte invece si vestono di bianco e vanno in cerca di Zorzi, Giorgio Zorzi, che è il carnevale fantoccio che viene alla fine bruciato, che rappresenta il sacrificio del Dio, viene bruciato in questo caso. Tempio. Questo è Busacchi. Ecco, qui ha due maschere caratteristiche che sono su Maschinganna, queste Cagliari, su Maschinganna, che è questo qui, questo è che rappresenta un demone che va in giro per le campagne, e l'altra rappresenta Samagialza, che è una donna, aspetto negativo, praticamente la strega, che però ha delle connotazioni, serve per calmare su Maschinganna. Qui hanno un fazzoletto, un elemento femminile, ce l'hanno molti, un elemento femminile, questo è il colore del fazzoletto del Saffiudas, cioè delle vedove Busacchi. Giallo. Giallo, sì. Vai, scorri un attimino. Vai, sì. Questo è Cagliari per i calciofalli. Va bene, questo è un carnevale abbastanza popolare, lo conosciamo, Sarantantina, quindi è legato al carnevale. Stavo parlando per me, insomma. Sì, vai. Allora, questo è un altro carnevale caratteristico, quello di Cuglieri. Allora, qui anziché utilizzare campanacci o ossa, utilizzano sagozzula. Per conchiglie, falde di conchiglie. Sono vestiti completamente di bianco e hanno in testa un unico corno che probabilmente rappresenta la cornucopia, il corno dell'abbondanza, e hanno, anziché il viso tinteggiato di furigine nera, ce l'hanno in color ocra, che in Sardegna è rappresentato per anni. I morti venivano seppelliti color ocra, quindi è il simbolo della morte. Quindi c'è un simbolo di vita, perché le conchiglie rappresentano la fertilità, essendo maschio e femmina, invece il viso rappresenta la morte. Questo è Sulze sul Buttulos di Fonni, anche qui è uguale. Questo è anche qui è la vittima sacrificale, che è l'orso che viene tenuto a bada sul Buttulos, vestiti con i cabbani di fresi, e quindi con su capote fresi, che lo tengono a bada. È un carnevale molto spettacolare, perché Surf in questo caso qui si arrampica dappertutto, alberi, cancellate, pali della luce, finestre, quindi loro cercano di tenerlo. Ecco, questo è.
Quanto ci hai messo Lorenzo a fare tutte queste tavole? Su 50? Circa un anno, E a vederti tutti un anno e mezzo. No, quello è precedentemente. Ho avuto la fortuna di lavorare al centro Sardegna, quindi ho visto un po' di cose. Sì. Questo è Gadoni. Questo si chiama Maimoned, famoso Stramaiones, quelli che lo seguono, quindi seguaci di Maimone. E questa donna qui è Singrastula, che poi è simile a Sapilonzana, che poi la vedremo Sapilonzana, che è un... No, rappresenta diciamo una parca. Però qui è meno distinta a Gadoni, cioè segue le ragazze, le spaventa, ecco, ha altre caratteristiche insomma rispetto alla Sapilonzana di Ottana. Questo è Gavoi, sono tamburinos, famosi tamburinos. Qui il carnevale si fa suonando, si fa son di musica. Escono con vari strumenti, swippiolo, sudanborro, i vari tamburi fatti con... I tamburi sono fatti normalmente con recipienti per raccogliere il formaggio, cose del genere, insomma, ecco, sono tutti fatti molto utensili di uso comune, sì, il triangolo, eccetera. Andiamo avanti. Vai. Ecco, questo sono mascaras limpias, questo è Ghilarza se non sbaglio, e questo è Ghilarza. Ghilarza sono mascaras limpias. Ecco, ti stai perdendo. Queste sono mascaras limpias, queste sono nate quando praticamente la Chiesa ha proibito le maschere sporche, sono nate mascaras limpias come quelle di Aido Maggiore, maschera lentolu e su burrone, che è vestito con un caratteristico costume sardo. Questi di Laconi, Sega di Vezza, anche qui hanno la loro vittima sacrificale. C'è su Gorongiaiu, che sono quei signori con i baffi, con le corna, su Gorongiaiu, che sono i controllori del Subboe, la vittima sacrificale, ed è sa cosa, sa bestia, che è un'altra vittima sacrificale. Quindi hanno anche qui le due vittime sacrificali controllate dai guardiani su Gorongiaiu. Lodè, no, questo è Lodine. Lodè. Allora, anche queste qui hanno conservato sia la mascheras nettas che la mascheras brutas. La mascheras nettas sono questi signori qua che sono vestiti maschile e femminile, quindi hanno indumenti maschili e femminili per ricordare in ogni caso Dioniso che era maschio e femmina, e mascheras brutas che sono quelle che avevano i campanacci, ecco, che li accompagna. Questo è un marronazzo che li accompagna nei loro giri. Questo è Lula, quello che vi dicevo prima. Lodine l'hai saltato? Vabbè. C'era Lodine e quello con Andreotti, lo chiamo io. Ecco, questo è Lodine. Allora, queste sono sascumpanzias, cioè le compagnie di Lodine. Praticamente loro sono tutti uomini vestiti da vedova, che hanno delle maschere di sughero appesi al collo, non direttamente sul viso, e praticamente qui prendono un fantoccio che rappresenta qualcuno che si è distinto a livello nazionale o internazionale o anche nostro, sardo, oppure qualcuno del paese, indifferente. Ma tu qua hai ritratto qualcuno in particolare o no? No, è fantasioso. Okay. Però a qualcuno somiglia, ecco. Praticamente questo viene processato pubblicamente da queste signore, da queste vedove, che gli cantano tutto quello che lui ha combinato, e praticamente viene bruciato questo fantoccio. Quindi c'è sacrificio. Ecco, questo è Lula. Questo è il carnevale di Lula, che vi dicevo che è quello che ha più seguito la tradizione dionisiaca, più aderente alla realtà. Allora, qua abbiamo una serie di elementi. Abbiamo la maschera di capro, di caprone, che è uno degli elementi che distingueva Dioniso.
abbiamo il sangue che viene versato, cioè questo signore qua ha in testa praticamente uno stomaco di capra. Stomaci forti. Questo però e poi ha questa parte sotto chiamata sugento buzzone, che è uno stomaco di bue che è praticamente riempito di sangue e di acqua per non coagularsi. Allora viene seguito da questi altri, da Solbatidellos Masaios, che rappresentano praticamente le famose donne che seguivano il re sacro, che lo seguono e lo pungono sul serio, cioè lo pungono a sugento buzzone per fargli gocciolare il sangue. Quindi lui si sposta e continua a gocciolare il sangue. Ci sono le donne che hanno in mano Saspizzinnas, cioè hanno in mano un altro riferimento al bambino Dioniso, che piangono per lui, perché il re sta morendo. Alla fine muore. Allora viene preso, messo su un carro e portato al centro del paese. Lì al centro del paese si ha la rinascita del Dio che è morto. Quindi si avvicina. Poi hanno il sughero, le macchie, il viso ricoperto di sughero. Tenete conto che se andate a Lula, state lontani o vi faranno partecipare intingendovi il viso. Quindi farete parte del carnevale. L'importante è che non avete lo spruzzi di sangue. No. Ecco. Poi c'è Mamoiada. Poi andiamo avanti. Questo è Mamoiada, notissimo. Mamutones e Socadores, ecco, questo è un altro. Mamutones e Socadores. Allora, anche qui hanno tutte e due hanno elementi maschili e elementi femminili, perché hanno praticamente il fazzoletto sopra il berretto, Sarbonette, hanno un fazzoletto femminile. Anche gli Assocadores hanno elementi, hanno sia il giubbino delle donne messo al contrario, girato al contrario in segno di lutto, sia di fronte, dell'anelata si vede meglio, hanno uno scialle femminile, quindi hanno elementi maschili e elementi femminili, ricordando Dioniso. E i Mamutone sono sempre il numero di 12, come le lunazioni, sono sempre 12 quando escono, va bene? Quindi ecco, questo è un altro ricordo di Selene o della dea madre, riferito sempre alle famose fasi lunari. Ecco, qui si vede lo scialle. Ecco. Hanno sostituito chiaramente le ossa con i campanacci, si è sempre un sì. Questa è Meana Saro, Savagiola meanesa, questa è stata riscoperta nel 2008, se non ricordo, 2008, è recentissima come riscoperta. Anche questi hanno la loro vittima sacrificale, eccolo qua, questo vestito di peli, e dietro ha sempre i soliti, ecco qui la caratterizzano i soliti persecutori, no? Che lo controllano con funi, bastoni, eccetera. Qui le maschere, mentre degli altri sono di pero selvatico, per esempio le maschere di Mamoiada sono di pero selvatico, e non a caso. Il pero è un albero che era sacro a Dioniso, quindi un pero selvatico. Qui hanno le maschere in sughero, molto più vecchie. Cioè, perché prima utilizzavano solo il sughero, perché lavorare, intagliare era molto più semplice. Possiamo andare avanti, sempre se ci riescono ad andare, perché abbiamo l'aiutante che è. Questi neoneli. Allora, neoneli abbiamo questa, sui scorriolos, Transpascheras brutas di neoneli. Ecco, neoneli che sono vestiti con delle peli, hanno le ossa. Loro, Austis, un altro paese che adesso lo troviamo, vabbè, poi lo troviamo successivamente, sì, lo passiamo in rassegna, perché ecco, hanno le ossa dietro la schiena. Sono due di neoneli. Sì, queste sono Samashkeras brutas di neoneli, ecco, che si differenziano, si chiamano corriolos. Allora, in Sardegna lo scorriolos, che può derivare da
da corros, che sono le corna, perché hanno delle corna, sia da corriolu. Allora in Sardegna su corriolu sono i brani, sono i pezzi di carne tagliati piccoli con le mani senza l'uso di coltello. Si chiamano corriolos. Quindi probabilmente il discorso del corriolos è differito quando la carne, secondo i seguaci di Dioniso, non veniva utilizzata, ma veniva lacerata a morso. Possiamo andare avanti. Sì, è verso Macifurti, però va bene. Allora, questa è la maschera, questa allora, quella di prima di Neuneli era la maschera Brutas, delle classi meno abbienti. Questa invece è la maschera delle classi ambienti, questa maschera Aquaggio, cioè la maschera di cavallo praticamente. Perché di cavallo? Perché ha i nastri che si utilizzano per i cavalli e i sonaglietti che si utilizzano per i cavalli. Questo era chiaramente la gente che poteva permettersi di non colorarsi il viso di nero ma di farsi vedere. Quindi probabilmente lo utilizzavano le classi più ambienti quando si mascheravano. E sono mascheras limpias, non brutas. Ollolai, questo è l'ollai. Allora, l'ollai ha sia mascheras limpias, o strucos, o turcos, che sono questi qui colorati qui, sia mascheras brutas, tutte su caprario, il capraio che è una maschera brutta. Queste qui hanno elementi di vita ed elementi di borsi addosso. Hanno praticamente sia il vestito che è bianco, dove si mettevano i defunti, e invece questa mantellina che invece dove venivano avuti i bambini. Quindi c'ha due elementi sempre di inizio di vita e di fine vita. Questo. Vi sto dando alcune notizie, insomma. Questo è Olzai, se non sbaglio. Sì. Questo è Olzai. Allora, qui ci sono mascheras brutas e mascheras nettas. Allora, questo qui praticamente hanno caratteristiche maschere tipiche di Olzai, dove c'è dei cinghiali, dei visi dei cinghiali che hanno le corna in ogni caso, hanno le corna, e sono anche questi che rappresentano sempre le solite vittime sacrificali e che sono tenuti a bada da uno che li tiene, tipo un gioco che li tiene, come se fosse una coppia, se vanno in coppia, una coppia di bue che è seguita da un pastore. E qua, queste figure qua, che sembrano, hanno delle allegorie sessuali molto evidenti, praticamente sono la parte, una delle due parti. Una è costituita da un pupazzo femminile e quelle di dietro sono le gambe di un maschietto, sempre il pupazzo, cioè praticamente sono un uomo che ha davanti a sé un pupazzo femminile, poi sono le gambe dell'uomo che arrivano a terra e dietro c'ha la parte posteriore che invece sono le sue gambe a pupazzo, cioè tenute dietro la giacca. Ecco, che sono praticamente un'esplicita allegoria sessuale, esplicita, esattamente esplicita. Però ecco, quell'altro di là sopra è su Ceomo, che è un'altra vittima sacrificale, un pupazzo che si chiama Ceomo, si chiama Ceomo, quindi ecco, facciamo riferimento. Ecco, viene portato in giro per il paese su una scala. Prima si utilizzava un uomo, poi hanno deciso di non metterlo più perché non ci voleva stare legato. Ecco, lo portavano in giro per il paese e raccoglievano dell'acquisto. Adesso invece per raccogliere l'acquisto utilizzano un fantoccio che alla fine viene processato e bruciato. Oniferi. Andiamo avanti, siamo già là. Questi oniferi, anche qui abbiamo un carnevale, praticamente abbiamo delle maschere brutas che qui rappresentano un po' anche rappresentano anche scene di vita vissuta nel paese. Questo è uno di quei carnevali dove rappresentano delle cose. Praticamente c'è la vittima sacrificale che è sempre quel signore là, messo sull'asinello che viene portato in giro. Quella che ha sul viso verde è un Lubane Murisca,
Urbane Morisca, viene fatta la maschera con una foglia essiccata di yes, sì. Praticamente poi queste sono alcune rappresentazioni teatrali. Qui uno che gli viene dato da bere sviene perché ha bevuto troppo, allora tutti lo piangono, ecco, e arriva poi un altro che cerca di svegliarlo, gli dà da bere di nuovo e si alza. E quello là su Valtiburra che fanno finta due di essere marito e moglie e bisticciano tra di loro per dividersi il corredo. Sempre gli Oniferi abbiamo questo su Balle Salvargia o il ballo dell'Argia, che praticamente l'Argia è quell'insettino, quel ragno dal morso velenoso, ecco. Praticamente qui ci sono uno che praticamente viene morso dall'Argia e le donne di Oniferi lo circondano, normalmente in numero dispari o 7 o 9, in questo caso si tratta di vedove, ballano per lui. Allora chi viene morso da Sargia praticamente non si sapeva, oltre a una serie di cure strane, cioè per esempio lo mettevano dentro il forno, lo mettevano sotto il letame, ecco, e queste erano delle cure. Oltre a quello c'era anche questo fatto qua, cioè praticamente non si sapeva se Sargia era nubile, sposata o vedova. Allora per ottenere la guarigione chi ballava doveva essere dello stato civile dell'Argia. Allora si provava a ballare, ecco, prima 7 nubili, poi 7 sposate, poi 7 vedove, dove si vedeva che aveva dei miglioramenti vuol dire che era quella. Continuavano a ballare finché lui non guariva. Questo. No, non lo infornavano sul serio perché praticamente veniva messo dentro il forno perché sudava, eliminava le tossine, così come veniva messo in mezzo al letame perché sudava e eliminava le tossine del veleno. Questo era il fatto. Non avevano antibiotici, quindi va bene. Ecco qua. Vai. Orani, ecco. Questa di Orani è una maschera. Questa è una maschera antichissima, cioè questa è Subundu. Allora, Subundu, che poi hanno trasformato in diavolo, cioè dice che rappresenta il diavolo, adesso non è vero che rappresenta il diavolo. Subundu rappresenta il famoso spirito del vento di cui si parlava a proposito di Ophion. Ecco. Quindi quando Orani dicono c'è il vento, dicono va un bundu dentro, cioè va un bundu, con riferimento al vento come praticamente che dava la possibilità di far nascere. Ecco. Quindi questa è una maschera molto ma molto antica. Tenete conto che prima era solo rossa perché ricordava il sacrificio, probabilmente il sangue, bianca è diventata negli anni successivi, però è stata sempre rossa proprio perché ricordava i sacrifici umani. Oristano va bene, ecco, Oristano la conosciamo tutti, andiamo ecco, questo è Oristano. Oristano è pure Oristano, anche se dicono che Sortiglia deriva da Sortiglia Stella, ha elementi molto vecchi, cioè per esempio là vi siete chiesti perché anche il suo componitore non veste elementi vesti maschili, il suo componitore veste maschile e femminile, cioè, ecco, quindi ricorda sempre il fatto che Dioniso fosse maschio e femmina. Savipia e Maiu, quella cosa che lui ha in mano, ricorda nelle forme l'ascia cretese e l'ascia bipenne cretese, che era molto utilizzata nei riti di Dioniso e lui la usa per benedire. Quando è a cavallo viene considerato un semidio, non può toccare terra. Quando è salito sul cavallo deve stare a cavallo fino alla fine della giostra.
Quindi ci sono elementi molto ma molto più antichi che poi chiaramente sono stati... Probabilmente il numero dei cavalli era 12 nelle prime giostre, poi sono aumentati, sempre tornando alle fasi lunari. C'è un'altra tavola di Oristano. C'è un'altra tavola di Oristano, va bene. Questo poi chiaramente è anche uno dei carnevali legati alla passione dei sardi per il cavallo. Ecco, quindi ecco, anche questo, bisogna dire anche questo. Sono le famose pariglie che sono proprio celeberrime. Adesso c'è Orosei. Adesso c'è Orosei, ecco, questo è Orosei, anche questo è stato recentissimamente riscoperto. Ci sono mascheras brutas che trasportano sempre il solito fantoccio che viene poi bruciato, e maschere limpias che sono sarzardinera. Sarzardinera praticamente è vestita completamente di bianco con delle foglie di arancio o limone cucite sul vestito bianco. Questa è una maschera nuova, probabilmente per ricordare che a Orosei c'erano molti campi di arance e di mandarini e di limoni. Orotelli. Orotelli è un altro carnevale, ecco, questo è legato ai riti agricoli, quindi ci sono qui, vediamo Sosturpos Boes, che sono praticamente vanno a due, seguiti da Sosturpos Massaios, che li conducono, seminano, tenete conto, seminano, e poi c'è qui manca Sosturpos Verreri, che addirittura c'è uno che è fabbro che li mette i ferri ai bui, ecco, che qui manca. Quindi è una rappresentazione agricola del carnevale. L'altro di là, quello signore là, è Seritaggio. Anche Seritaggio. Allora ha un saio bianco, quella collana che ha nel collo è formata da tappi di sughero dove c'è attaccato delle spine di riccio. Tenete conto che per fare questa maschera nel 2005 addirittura, siccome il riccio è in via di estinzione, chi l'ha riscoperto è stato costretto a chiedere il permesso all'assessorato all'assessorato all'ambiente, ha chiesto praticamente la possibilità di tenere un riccio che aveva trovato morto per strada, gli hanno dato la possibilità di tenerlo per poter realizzare questa maschera. Questa maschera qui praticamente andava in giro per il paese, correva dietro le donne e le abbracciava, pungendole il seno. Allora, ecco, che veniva considerato, veniva considerato però veniva considerato in maniera positiva in quanto era un rito di fertilità, ecco, un augurio di fertilità. Ortueri? Ecco, Ortueri, andiamo avanti. Ortueri c'è una curiosità, ecco, adesso questi si chiamano Sossonaggiaios, da Sasonaggia, delle cose, delle sonaglie delle pecore che portano dietro. Qui prima c'era, e qui c'è anche qui Surzu, è Sodomadore che lo tiene, quindi la vittima sacrificale. Prima ce n'era un'altra di vittima sacrificale che si chiamava Morosaku, cioè probabilmente ricordava l'invasione di Muri. Questo Morosaku ai primi anni 90, già metà più o meno, è successo un incidente, uno dei ragazzi, perché vengono picchiati, colpiti col bastone, è morto e quindi hanno eliminato la maschera di Morosaku ed è rimasto solo Surzu. Possiamo andare avanti. Allora, ecco, poi arriviamo a Ottana, questa è famosissima, Ottana, Boes e Merdules. Boes, qui ricordano benissimo le corna ricordano il simbolo della luna, e poi nella fronte hanno il simbolo circolare che ricorda il sole, le maschere, eccolo lì. Quindi ha sia la luna che il sole, la maschera del Boe di Ottana, ha delle foglie che ricordano la primavera, quindi il rinascere, e poi sono seguiti dai Merdules, che chiamano Meres de Ules, padrone dei buoi, che li controlla, li segue, sono le vittime sacrificali, praticamente i buoi.
A Ottana si dice che prima i merdules erano donne e seguivano e maltrattavano il bue in quanto re sacro. Adesso sono diventati invece merdules uomini che inseguono il bue come diavolo. Quindi c'è stata una trasformazione, un'evoluzione, ricordando prima il discorso famoso delle donne che andavano a caccia del re sacro, era proprio una rappresentazione del genere. Adesso invece è diventata sono degli uomini merdules che controllano il bue, però ricordano quel discorso addirittura della Dea Madre, cioè dei riti della Dea Madre, anche con tutta la simbologia, ecco. C'è l'altra tavola sempre di Ottana. Ecco, questa è una cosa interessantissima. Ottana c'è Savilonzana. Ilonzana la chiamano. Ecco, Sailonzana praticamente rappresenta una delle parche, una moira in greco, una delle moire, presumibilmente rappresenta Ecate, che è la fase finale della luna, quindi la fase calante della vita. Praticamente sta tessendo il filo della vita, sta tessendo il filo della vita ed è pronta con le forbici a tagliarlo. Questa è una maschera che prima apriva il carnevale di Ottana, adesso invece è relegata alla fine, però ha una maschera con tutta una sua simbologia particolare. Tenete conto che le moire in Sardegna, adesso vi racconto una storiellina molto breve, in Sardegna le moire sono state molto venerate. Sto annoiando? No. Allora, le moire praticamente il giorno di, ecco, tornando sempre a Pasqua, quando nelle chiese cantavano la Passione di Cristo, gli uomini usavano costruire con dei fili di palma molto sottili, lunghi 5-6 centimetri, una sorta di nuraghe in miniatura, una sorta di tronco di cono piccolissimo che chiamavano samura. Questo veniva benedetto, che era la moira praticamente, samura, che veniva regalato alle donne, cioè regalavano alle loro donne, gli uomini, le costruivano gli uomini espressamente, proprio durante la messa doveva essere costruito, quindi elementi cristiani con elementi pagani che si univano durante la messa, venivano benedetti e poi le donne usavano legarlo vicino alla croce e serviva per proteggerli. Ecco, quindi questi elementi appunto pagani, la moira, con elementi cristiani messi vicini, proprio perché, ma questo non dico che è successo 100 anni fa, succedeva fino a fine anni 90, 1980, 90 lo facevano, come costruivano durante l'ora, ancora lo fanno in alcuni paesi, lo fanno ancora, fanno ancora coritos, ciualedos, praticamente altri elementi, cuoricini, gioghi in ulivo, cuoricini, crocettine, rugitas, praticamente queste proprio sempre durante la messa vengono benedetti e poi vengono i giualedos, i gioghi che hanno carattere sacro in Sardegna, li portavano nelle vigne, negli orti e li mettevano sugli alberi per proteggere gli alberi. Invece le sarrugitas e i coritos le regalavano alle loro donne per protezione e se le cucivano nell'orlo della gonna, subunta dominica lo chiamavano all'interno. Infatti quando arrivava Saccabalora si doveva sfuggire, controllare e togliere tutto quello che di sacro aveva detto. Comunque questa Saccabalora, vi dico una cosa, non è spagnola, non è da acabar, no, deriva da acab, che vuol dire finire, che è fenicio, quindi stiamo andando molto lontano. Andiamo. Ecco, Ovoda, questo è un carnevale. Allora, questo lo fanno addirittura il mercoledì delle ceneri, su Merulis delle Sia lo chiamano, cioè lo fanno il mercoledì delle ceneri,
nonostante la Chiesa, i preti, i parroci hanno tentato di eliminarlo perché proprio il mercoledì delle ceneri, ma farlo il martedì, no, lo fanno il mercoledì. È dispettoso. L'hanno sempre fatto di mercoledì e questo è un carnevale dove partecipano tutti. Partecipano Mascheras Netas, Mascheras Limpias, bambini, donne, uomini, animali, tutti insieme. E se è lì, ecco, andate a Ovoda, se andate a Ovoda vi divertite, garantito. Vi trascinano in mezzo. Questo il pagliaccio qui si chiama Don Conte, che è una presa in giro 2 volte, Don e Conte. Ecco, lo prendono quindi proprio contro i nobili e tutti quanti, praticamente esattamente, quindi viene bruciato addirittura. Questa è Ovoda. Andiamo avanti. Ecco, Padru, su Muscatore Vadresu, questo è tipico, rappresenta la vita in campagna. Su Pescatore Vadresu rappresenta degli esseri malvagi che andavano in giro per le campagne a fare abbigio e auto, a rubare gli animali e a rapire i fanciulli. Ecco, questo è un ricordo di queste maschere qui. Ecco, una caratteristica è che per colorarsi il volto non utilizzano il sughero, utilizzano il fungo, Sudabacche Maigiani lo chiamano. Infatti lì lo chiamano Sudabacco Muscadore, Sudabacche Mascadore, proprio perché lo utilizzano per mascherarsi, per fare il viso, per colorarsi il viso. Andiamo. Paulilatino. Ecco, Paulilatino, ecco qua. Sono Coraios. Questi, ecco, anche Coraios di Paulilatino deriva da Corros probabilmente, ma anche da Core, che era il nome di Persefone, che rappresentava sempre la fase calante della luna, cioè la dea. Quindi potrebbe derivare da Core, Coraios. Ecco, questi qui, anche qui hanno Solboes, trascina un arato, questo è quello che troveremo per esempio a Sestu, uguale, lo troviamo a Teulada. Ecco, qui trascinano un arato in legno, hanno una vittima sacrificale che è questa qui, Savende Grava, e poi hanno le altre maschere che rappresentano delle capre che combattono tra di loro e vengono seguite. Queste e quelle sono praticamente le vittime sacrificali. Ecco, questo è uno dei pochi paesi dove interviene la donna, dove intervengono le donne. Questo è Sadali, il paese dell'acqua. Ecco, qui c'è Surzu, va bene, che è accompagnato da suo domatore che lo tiene. Questo dà in escandescenza ogni tanto, su dà in escandescenza, e allora intervengono delle donne a calmarlo. Ecco, gli cantano un canto che si chiama Subirin Pimpone, che è difficile da dire, però si chiama così. Allora fanno questo canto e questo ballo che si chiama Pirin Pimpone, serve per calmare la bestia. Ecco. Questo è Samugheo. Questo è Samugheo, anche qui sono Mammuzzones, diciamo non Mammuttones ma Mammuzzones. Anche qui rappresentano, cioè la vittima sacrificale, eccolo qua, che anziché, mentre gli altri hanno su Brasiglio, che è questo casco qui con le corna, e la vittima sacrificale quindi su ha in testa proprio una testa di caprone intera. Ecco, lui rappresenta che viene, naturalmente anche lui controllato, bastonato, e rappresenta la vittima sacrificale. Questa è la maschera maschile di Samugheo. Poi c'è la maschera femminile, Sashkogas, le streghe. Potevano essere solo streghe, le donne poi sono diventate tutte streghe. Da dea madre, visto, le hanno trasformate in tutte bruche, streghe, peggiorato. Ecco, queste sono Sashkogas, vestite di nero. Questo è Sant'Ulusurgiu, dicevo, uno dei carnevali a cavallo legati alla passione dei santi per i cavalli. Questa è Carrere Nanti, la strada avanti a Sant'Ulusurgiu che è a Roma, che è una strada in discesa, asfaltata, che tutti gli anni viene ricoperta di tutta quanta di sabbia per poter fare questa Carrere Nanti. Ed è una cosa che si fa in mezzo a una strada larga 4 metri in mezzo alle case.
e la gente è tutta lì sui bordi. Salule? Ecco, questo non è Salule, questo è Sesto. Però qua c'è Salule, quindi vuol dire che sono andati a Non so se c'è Salule. Sì, c'è Salule. C'è Salule? Sì. Eccolo qua, Salule. Questo è su Maimone. Maimone il pazzo, che anche lui ha una vega morisca, pane di vega morisca, e queste sono Samascaragatto. Si chiama Mascheragatto, qua hanno due gome che si chiamano Oddes, ce l'hanno messi al rovescio, una legata all'altezza della cintura, una legata all'altezza del collo, poi hanno un fazzoletto bianco che rappresenta la nascita, hanno una mascherina nera, un dipizzolo nero che rappresenta la morte, e un nastro rosso che rappresenta il matrimonio. Questa è la maschera di Salule. Una serie di elementi. Ecco, questo è Sestu, questo è un carnevale, ecco, questo è un carnevale molto particolare, perché pur essendo fatto in provincia di Cagliari, a Surzu. Al Surzu. Però stranamente lo chiamano Surzu Foresu, cioè l'orso forestiero. Evidentemente è stato importato nel carnevale di Sestu. Però è un carnevale agricolo, perché c'ha i bui, come quello di Paoli Latino, c'ha i bui, c'ha il tipo che su uno staione lo chiamano, che porta il carro, c'ha sascorrogas, che sono quelle che beccano il grano che lui semina, ecco, e poi questo qui lo chiamano subilloni dovinadori, cioè c'ha un gallo dentro, fa finta di dare notizie, profezie, oracoli a quelli che lo fermano. Questo l'abbiamo già visto. Sinai, questa è uguale, i cervus, i cervi. Ecco, qui si rappresentano una caccia sacra, tornando al discorso delle cacce sacre al re. E questa è uguale a una caccia sacra, probabilmente per questo che la caccia in Sardegna ha delle caratteristiche rituali, almeno certi tipi di caccia molto ben precise, molto ben limitate. Ecco, qui praticamente ci sono degli animali, cinghiali, silbones, cervus, uomini vestiti da animali che vengono inseguiti da altri uomini vestiti da cani, proprio mascherati, che vengono poi aspettati, ci sono i canasci, cioè i canai, che li scovano e poi in un certo punto del paese, occupano tutto il paese, e poi in un certo punto ci sono i cacciatori, i scassatori, che come arrivano le prede le abbattono. Ecco, questo è un carnevale che rappresenta una caccia sacra. Circus Donigala. Questo Circus Donigala è una bellissima maschera scoperta da poco, si chiamano i scluzones. Scluzonis deriva da scluzone o scultone. Allora, scultone era un serpente che abitava in Sardegna molti anni fa, che aveva la brutta abitudine di avere due occhi enormi, e quando guardava le persone, queste svenivano e lui se ne cibava. Allora lo chiamavano anche in un altro nome, addirittura lo riporta, adesso non mi ricordo chi sia, però uno scrittore romano lo riporta questo fatto qua, che in Sardegna c'è stato questo basilisco terribile. Ma molte leggende raccontano di questo incontro, di questo scultore con San Pietro, con San Giorgio per esempio. Addirittura raccontano che San Pietro abbia preso questo scultore, l'ha sbattuto per terra e ha formato la voragine di Golgo nella pianura del Tortolice, a Baunei, cioè praticamente questa Baunei, cioè la voragine di Golgo, e loro ancora sostengono che ci sia dentro sui scultoni, questo dentro sulla voragine. E questo è una riproduzione di come doveva essere questo scultore, cioè è quasi una sorta di voler praticamente esorcizzare questo serpente, questo essere negativo.
Sorgono è un altro paese dove hanno le ossa, come Austis, Neonelli, ecco, hanno conservato le ossa. Queste si chiamano sosarestes, cioè i selvaggi. Anche questi hanno il solito Ursu, la vittima sacrificale, che è sempre controllata da questi arestes, va bene? E poi naturalmente viene colpita e sacrificata. La matrice comune, è il sacrificio umano. Il sacrificio emerge sempre. Tempio, ecco, Tempio è un carnevale moderno. Assomiglia a qualcuno, anche lui. Sì, vagamente. Allora, qui praticamente si chiama, questo è il carnevale di Tempio, nonostante l'apparenza di carnevale moderno, è diventato un carnevale moderno perché ha i suoi carri tipo Viareggio, esattamente, però sapete come si chiama quel signore lì vestito? Giorgio. Si chiama Giorgio Puntogliu, che vuol dire Giorgio Pungolo, risalente sempre al periodo in cui Giorgio, quindi Dioniso, veniva appunto col pungolo per far uscire il sangue, poi è stato chiaramente rivisto. Teulada? Quella si chiama Mennena. Chi? Mennena. Ecco, che praticamente si congiunge con il re Giorgio durante i 6 giorni di carnevale. A lui lo bruciano, lo condannano, lo bruciano, però poi praticamente lei darà alla luce un figlio che sarà il nuovo re Giorgio. Quindi la stessa. Ecco, questa è Teulada, carnevale riscoperto 2 anni fa. 2 anni fa è stato riscoperto, praticamente questo è un carnevale agricolo, dove ci sono i buoi, si chiamano infatti Suboinargiu, quello che li guida è Spastoris. È un carnevale che ricorda un carnevale agricolo, come ce ne hanno tanti, ce ne hanno qui a Villa Massargia, Sarau, ce l'ha Domus Novas, che poi sono tutti persi, insomma, questi carnevali, però si facevano anche nelle zone qua intorno. Tonara ve ne ho parlato all'inizio, che è su Goligoli, dove il fantoccio che rappresenta uno del paese viene portato in giro per il paese, è una specie di tribunale popolare, e gli cantano tutta una serie di versi satirici, riferiti chiaramente a qualcuno di preciso. Il fantoccio rappresenta qualcuno di preciso, che si riconosce anche quando gli cantano le cose. E poi anche lui viene bruciato. Ulassai, anche questo, su Maimulu, che anche lui era vittima sacrificale, che è accompagnato dai Diomadores, vestiti sia con gli abiti del costume di Ulassai, sia vestiti in pelli. La solita vittima sacrificale, non munito di corna questo, stranamente è l'unico non munito di corna. Poi di là c'è San Martinique e Sagrasto. 2 donne, 2 uomini vestiti da donne, praticamente una che fa la questua e una che gli frega la questua. Giustamente. Ecco, questo qui è il carnevale di Ulatirso, che praticamente è su Maschinganna, anche qua, tipo quello di Busacchi su Maschinganna, e poi c'ha la vittima sacrificale Surzu, che è qua. Guardate che Surzu qua, praticamente, lo vedete, l'uomo si vede appena la faccia scura, è sormontato da una pelle di cinghiale, e dalla testa, perché dietro la schiena sa zippa, indossa quindi una protezione in sughero dietro la schiena, perché lo picchiano sul serio. E quindi, siccome danno delle bastonate brutte, allora lo deve essere riparato e rappresentato della vittima sacrificata. Allora, questi sono... Questa era la tua ultima tavola. Sì, questa è l'ultima tavola. Allora, per curiosità, quest'anno, il mese scorso, mi ha chiamato un tizio di Scalaplano, molto adirato, perché non c'era Scalaplano. Mi ha detto, ma noi abbiamo la mano Scalaplano. E ho detto, com'è? Non è possibile, io ho praticamente il carnevale è una visione quasi completa, cioè non è possibile, cioè completa. Ma fa, no, però l'abbiamo scoperto quest'anno, quindi hanno fatto la prima uscita quest'anno e si chiama Su Vuiana Morti.
Mi tocca integrare una tavola, infatti le ho promesso che avrei integrato la tavola. Sì, va bene, vediamo un po'. Ecco, quindi c'è anche questa tavola qua. Anche loro hanno una testa di bue, una testa qui che li sormonta, e hanno il secondo domatore con una maschera facciale fatta con ossa. Quindi è una maschera caratteristica, molto bella, e adesso vedo un attimino, cioè la integrerò, insomma, per forza di cose. Bene, ecco, questo è tutto. Grazie. Ringraziare ovviamente Pinella, che è stata la promotrice della serata con la sua associazione Sant'Antioco Abbraccia al Mare. Vorrei ringraziare l'associazione Agorà, e poi vorrei ringraziare i nostri musicisti, che non so se chiuderanno con un altro brano. Grazie. Gli Amentos, vi ringrazio. Grazie a tutti per la vostra partecipazione, è stata una serata veramente piacevole. Ovviamente grazie a Lorenzo che ci ha illustrato i suoi lavori e ci ha intrattenuto in un excursus veramente piacevole. Grazie a voi. Mi voleva fare una domanda la signora? Sì, scusa. Mentre noi prepariamo, poi ci prepariamo. Una domanda mi voleva fare. Sì, prego. Allora, io pensavo che il carnevale fosse una festa allegra, e invece l'origine è davvero drammatica. Sì, l'origine è davvero drammatica. Sì, ma poi il nome stesso, come ho detto prima, carra sregare, vuol dire lacerare carne umana, vuol dire quindi l'eccezione più vuol dire sacrificare. Quindi è tragico il carnevale del centro Sardegna, se voi andate a vederlo è tragico, cioè non ha niente di come si chiama, di allegro, è tragico. Prima della nascita c'è la morte, deve essere tragico. È bello, Bene. quest'anno io l'ho visto fome, una moiata, e adesso una muramera. Adesso qualcosa di più Allora, questo brano è ispirato ad una storia realmente accaduta in una frazione di Osilo che si chiama San Lorenzo, e l'autore descrive la sofferenza di una mamma che perde il figlio, una mamma che è combattuta tra fede e disperazione e anche incapacità di perdonare. Alla fine però di tutto quanto c'è uno spiraglio di luce, perché la donna prega San Lorenzo che l'aiuti a recuperare questo suo dolore, chiede al santo di prenderla per mano e di farla sperare insieme a lei. Vade lontano. Como siga
Il brano che vi proponiamo ora invece risale al 1794. È un inno in logudorese che viene definito il canto di guerra degli oppositori sardi. È stato composto da Francesco Ignazio Manno ed è un attacco alla prepotenza dei feudatari, principali responsabili del degrado dell'isola della Sardegna. Mai brano fu attuale come questo, alla luce di ciò che succede in Italia e purtroppo anche così vicino a Sant'Antioco. Procurate di moderare. Ringraziamo Lorenzo Cuccuru per questo suo libro e per questo suo bellissimo intervento. Volevo presentare il gruppo. Alan Calabro, chitarra acustica, Daniela Casu, voce, Mirko, ospite del gruppo, Mirko Piga, grazie Mirko, Gigi, trombi al basso e Marco Garau alla batteria. Grazie. Allora, io come Presidente dell'Associazione Agorà vi ringrazio e ringrazio soprattutto Lorenzo per averci regalato un pezzo di storia che non conoscevamo, Cinzia, tutto il gruppo Ammentus e grazie a chi, alla prossima. Buonasera.